prova di altissima qualità per soggetti che hanno già vinto i Gran Premi. Sono due i favoriti, il numero 5 di Elettra Desi e Pietro Gubellini e il numero 6 di Eolojet e Alessandro Gocciadoro. Loro due più attesi, poi Elite Dark ed Encantador Lakshmi, terze forze del campo. Autostart in movimento per questa quinta corsa, premio Sandra Pellegrino con il numero 1 Ela Linda, Enrico Bellei al 2 Elite Dark, Roberto Vecchione 3 Elodie, Antonio Di Nardo 4 Encantador Lakshmi, Andrea Farolfi 5 Elettra Desi, Pietro Gubellini 6 Eolo Jet, Alessandro Gocciadoro. Autostart che prende velocità, si prepara al lancio. Partiti. Elettra Desi prende l'iniziativa, all'esterno c'è subito Eolojet che va a fare match da subito. Elettra Desi imbocca la prima curva in vantaggio, Eolojet all'esterno, poi terza posizione per Elite Dark che precede Ela Linda, tende a passare Eolojet dopo 200 metri, passati in 13,8, Eolojet è il battistrada. Così Eolojet guida nei confronti di Elettra Desi, poi Elite Dark, quindi Ela Linda, Elodie ed Encantador Lakshmi. Si completano i primi 400 metri di corsa in 29 spaccato. Eolojet che riduce il ritmo, si porta in scia Elettra Desi. Terza posizione per Elite Dark, risale Encantador Lakshmi che è accanto ad Ela Linda, la retroguardia Elodie. 600 metri da parte di Eolojet in 44,8. Muove Elite Dark dalla terza posizione anticipando la risalita di Encantador Lakshmi. Guadagna di dentro Ela Linda che precede Elodie. Metà gara in 59,2. 32 questi 400 metri di comodo per il leader Eolojet che si porta a completare il primo chilometro di testa in 1:13,8. 14,6 di frazione. Di fuori Elite Dark, in corda Elettra Desi, poi sempre Encantador Lakshmi con accanto Ela Linda e quindi Elodie alla retroguardia, la retta opposta alle tribune con il leader che accelera, fa 13,9 di frazione, 1:27,7 3/4 di miglio. Elite Dark prova ad avvicinare Eolojet che è sempre in vantaggio lungo la corda Elettra Desi, poi gli altri all'ingresso della retta. Eolojet cerca di fuggire da Elite Dark ed Elettra Desi, guadagna qualcosa Eolojet nei confronti di Elite Dark ed Elettra Desi. Nel finale Eolojet che vince facile su Elite Dark, al terzo posto Elettra Desi. 28,2 ad arrivare, 56,7 gli ultimi 8, 1,12 il ragguaglio cronometrico. Facile assunto di Eolojet, Alessandro Gocciadoro guida e training per i colori di Maria Chiara Pedone. Vittoria del 4 anni da Wishing Stone e Upupa Jet, che si impone nettamente e agilmente. Rivediamo nelle immagini il numero 6 di Eolojet transitare per primo sul traguardo, nettamente avanti a Elite Dark che coglie il secondo posto avanti ad Elettra Desi.